Non so come fai tempo, io non ce la faccio, buonissimo tesoro, buonissimo, è buono? Vuoi ancora zucchero? Zucchero, che bustina siamo? Aprilo, aprilo, vai, facciamo senza, ecco, non posso resistere, è troppo buono, ok, buonissimo, vai, metti anche quello di zucchero e vai, ok, tutto? Buonissimo, adesso però mescola, se no è solo zucchero amore, mescola, ma ti mangi lo zucchero allora? Buonissimo, buonissimo, che buono Buonissimo, buonissimo, che buono! Buonissimo, buonissimo, lo dai bacino alla tua mamma, lo fai dare? Buonissimo, che buono! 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 Buono!